fascia Chieppi, il mio dottore udito, nomar le donne antiche e i cavalieri. Pietà mi giunse e fui quasi smarrito. E cominciai, poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri. Ed elli a me, vedrai quando saranno più presso a noi e tu a lor li priega per quello amor che i mena ed ei verranno. Sì, tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce, o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme, al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ov'è Dido, a noi venendo per l'aere maligno, si forte fu l'affettuoso grido. O animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tegnemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremmo lui della tua pace, poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento, come fa, ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina dove il Po discende, per aver pace co' seguaci sui. Amor ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. Amor ch'a nullo amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che, come vedi, ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fur porte. Quand'io intesi quell'anime offense, piegai il viso e tanto il tenni basso finché il poeta mi disse: che pense? Quando risposi cominciai: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri. E quella a me nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sai tu, dottore,
ma se a conoscer la prima radice del nostro amor tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice: noi leggevamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avanti. Mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men, così com'io morisse, e caddi come corpo morto cade. Grazie cari. E adesso, siccome mi emoziono sempre un po', vorrei pregare Raimondo di fare 2 minuti di intervallo soltanto musicale, così poi passiamo al canto successivo. Grazie.